Previsioni per oggi. Al mattino, sulle coste. Cielo sereno o poco nuvoloso. In montagna, cielo sereno o poco nuvoloso. Nel pomeriggio, sulle coste. Schiarite ma con velature. In montagna, cielo sereno o poco nuvoloso. Previsioni per domani. Al mattino, sulle coste. Nubi sparse con locali piovaschi. In montagna, nubi irregolari con locali acquazzoni. Nel pomeriggio, sulle coste. Nubi sparse con locali piovaschi. In montagna, coperto con piogge intermittenti.